Elettra Lamborghini si è sposata, le foto della nozze con Afrojack nel lago di Como sono emblematiche la cantante nipote della famosa casa produttrice di automobili per eccellenza ha detto sì al famoso DJ olandese Nick Van de Waal in arte Afrojack nella bellissima cornice ubicata a Villa Balbiani sul lago di Como ci troviamo nel nord Italia, Lombardia attesa per il vestito della cantante Elettra ha scelto un abito di colore bianco a sirena con una scolatura profonda, sexy trasparenza sulle gambe e un romanticissimo velo gli invitati hanno indossato invece abiti dalla tonalità a pastello scelti per l'occasione quindi diciamo tente non unite ma diciamo così disgiunte tanti molteplici volti dello spettacolo tra cui gli invitati figura anche il grande David Guetta David Guetta, che dirsi voglia? Vi ringrazio per l'ascolto, il video termina qua iscrivetevi a questo canale, il narratore italiano, commentate datemi la vostra opinione e ci vediamo al prossimo video